ahhh parca puttana oh Sì, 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 sì. io non potevo farlo, stavo davanti a lui che non c'è merda e io ero lì sul sasso, non pensare io stavo ruttando e ho potuto fare il tiro perché lui è rimasto lì anche lui è bravo, bravo vero, pesce di scimino, seve avanti avanti